Bene, io do la parola, siamo ospiti della città di Padova e siamo un pochino orgogliosi noi cittadini padovani di avere a sindaco Flavio Zanonato. Darei a lui la parola per l'inizio di questa manifestazione. Bene, un saluto lo porto davvero molto volentieri. Mi fa anche piacere che a Padova si svolgano manifestazioni regionali, perché danno, come dire, l'idea della centralità della città di Padova, senza naturalmente togliere niente alle tante città bellissime che ha il nostro Veneto, una regione meravigliosa. Pensavo prima, com'è che faccio a salutare una manifestazione di democratici in un pomeriggio anche così piacevole, la temperatura è abbastanza mite, e ho pensato magari dicendo viva Giorgio Napolitano. Cosa dite? Ecco, per fortuna che abbiamo un Presidente della Repubblica che tiene ferma la barra di un timone, il timone della democrazia, il timone del rispetto delle istituzioni, perché ogni giorno se ne vede una che davvero crea un'enorme inquietudine e una grande apprensione nei cittadini. Ed è una soddisfazione sapere che è molto gradito agli italiani, perché ancora nel nostro Paese la serietà, il rigore, il rispetto delle regole pagano, premiano, e abbiamo un punto forte di riferimento. È giusto, ieri ha cancellato un'operazione scandalosa per vari motivi, quella cosiddetta del federalismo. Primo, per l'aspetto procedurale assolutamente inaccettabile: si riunisce il Consiglio dei Ministri senza un ordine del giorno, senza un testo, perché nessuno ha il testo, senza il testo, e decide il federalismo fiscale municipale cosiddetto, che in realtà è solo un'espressione vuota, parole vuote. Ma anche ha messo fine, e adesso vedremo come si svilupperà la discussione, a un enorme equivoco che noi amministratori locali, sindaci, qui ci sono varie persone che hanno questa esperienza, la portano dentro, un equivoco che noi sindaci soffriamo moltissimo. Guardate, in questi giorni mi capita di incontrare i cittadini, di parlare con loro, di discutere delle difficoltà che abbiamo, dei tagli. Padova ci tagliano oltre 6 milioni di euro quest'anno. A livello nazionale si tagliano più di 2 miliardi di euro ai comuni. E di ragionare sulle difficoltà che incontriamo a tagliare i servizi. Nessuno di noi è inconsapevole del fatto, tutti sappiamo, lo dico in positivo, che tagliando i servizi si colpisce la gente che sta peggio, la gente normale, la gente che ha difficoltà di reddito. Bene, spesso mi capita di sentire: sì, vabbè, ma avete il federalismo. Questo è l'equivoco immenso che in qualche modo si è creato e che la Lega ha cercato di diffondere a livello quasi ideologico, a livello simbolico, l'idea di un federalismo che nei fatti non è mai arrivato e che non c'è nel decreto che il Presidente della Repubblica ha ritenuto irricevibile. Il federalismo è scritto nella nostra Costituzione e quello municipale, il cosiddetto federalismo fiscale municipale, è scritto nell'articolo 119, semplicissimo. Dice che i comuni hanno, comuni, province, città metropolitane, regioni, ma poi insomma i comuni, parliamo di comuni, hanno autonomia di entrata e di spesa. Poi dice che hanno tributi propri che possono applicare e definire e che compartecipano al gettito fiscale riferito al loro territorio. Stabilisce, anche per un principio di equità tra le diverse realtà del Paese, un fondo di solidarietà e dice che i soldi che derivano da questa attività fiscale, in parte autonoma, in parte derivata, questa finanza è sufficiente a svolgere tutte le attività delegate ai comuni. Bene, ai comuni in questi anni
sono stati tagliati soldi e sono previsti tagli anche nei prossimi anni. E si cerca di usare la questione del federalismo, questione simbolica, propagandistica, come copertura di questo fatto così semplice e così elementare. Noi non ci stiamo, noi dobbiamo spiegarlo. Se c'è un compito che dobbiamo assolutamente svolgere nel corso di queste settimane è spiegare che bisogna passare dalle parole, dai titoli, dai simboli ai contenuti. Cosa pensa un veneto quando si parla di federalismo? Pensa di avere qualcosa di più, pagare un po' meno tasse, avere un po' più di servizi, trattenere un po' più di ricchezza nel suo territorio, poter decidere qualcosa di più. Allora, pagare meno tasse? No, si pagano più tasse. Avere più soldi? Meno soldi. Decidere? Si decide di meno. Scusate, era questo il federalismo? Questa è purtroppo la situazione, e siccome è difficilissimo, anche oggi ho fatto una conferenza stampa per parlarne è difficilissimo rimontare una convinzione che è tutta astratta, è tutta fatta sui simboli e non sui contenuti. Noi dobbiamo fare lo sforzo di rimettere dei numeri a fianco dei concetti, di ragionare su come funziona davvero quello che ci stanno proponendo. Ne abbiamo sentite di tutti i colori, la patrimoniale sì, la patrimoniale no, e facciamo l'addizionale all'IRPEF, no, togliamo l'addizionale all'IRPEF, mettiamo l'addizionale all'IVA, togliamo la compartecipazione all'IVA e avanti di questo passo, a fronte del fatto che l'unica soluzione che per ora si prospetta è una soluzione che prevede una tassa in più. Questa tassa in più va versata a Roma, al governo centrale, e il governo centrale la ridistribuisce ai comuni. Ma non eravamo contro la finanza derivata, non eravamo per l'autonomia, la capacità di rapportarci direttamente con i cittadini, a cui dire: ti faccio un servizio, mi impegno su questa politica, sugli asili nido ti darò risposte importanti e c'è anche una fiscalità da pagare, a patto che lo Stato si ritiri con la sua, in parte, riduca la sua pressione fiscale. Niente di tutto questo. Se ne accorgeranno fra poco anche i leghisti, perché non credo che continueranno a pensare che Bossi racconti la verità quando aumenteranno i trasporti, aumenteranno le mense, si produrranno tutta una serie di effetti devastanti sulle condizioni di vita delle famiglie. E i comuni soffrono non soltanto, attenzione, dei tagli che hanno come comuni, ma dei tagli che hanno come regione. Eccoli qua, adesso ve lo spiegano. Se riducono il trasferimento per quel che riguarda il trasporto urbano, delle due l'una: o con la fiscalità si paga la differenza e non so da dove si tireranno fuori i soldi, o aumenta il biglietto, non c'è alternativa. Se agli anziani non autosufficienti non vengono date alle loro famiglie le risorse, come sta accadendo, le famiglie si troveranno in una situazione disastrosa e andranno dai comuni a chiedere aiuto, e i comuni non avranno i soldi per andare incontro. E lo stesso vale per i portatori di un handicap e per le famiglie che hanno un figlio disabile, vale per la cultura. Il taglio alla cultura ridurrà enormemente le risorse disponibili per tutto quello che rende belle le nostre città. I monumenti che abbiamo, le attività culturali nel campo della musica, nel campo dei teatri, nel campo delle manifestazioni, nel campo dei musei, e tutto ciò che alimenta anche una ricchezza che è il turismo, subirà un ridimensionamento. E quello che io vedo è che via via ci impoveriremo sia sul piano culturale sia sul piano anche della nostra economia. Ecco perché bisogna reagire e spiegare che non è una risposta di propaganda, ma una risposta nei fatti che va ricercata. E apprezzo molto il lavoro che viene svolto dal nostro gruppo regionale. Del resto non ci si può, credo, da questo governo regionale e da questo governo nazionale aspettare di più. Lo spettacolo
del governo nazionale è sotto gli occhi di tutti ed è quasi imbarazzante parlarne. Non si capisce chi governa questo Paese, chi ha in mano le redini e prende le decisioni, chi affronta la crisi economica, chi discute, guardate l'assurdo, chi discute del Mediterraneo in fiamme. Il Mediterraneo sta scoppiando, tutti i paesi del Nord Africa sono in fibrillazione e noi non abbiamo una politica estera, tranne per quella che riguarda Santa Lucia, lì si è dato un po' da fare il ministro, ma non ce n'è dell'altra. Va bene anche quella, ma fai anche l'altra, no? L'altra niente da fare, non c'è da aspettarsi molto. E anche a livello regionale devo dire che mi aspettavo un po' più di concretezza, tanta propaganda, sempre slogan, fatti mai. Potrei elencarvi una serie di cose del mio comune, ma non vi voglio ulteriormente annoiare. Mi ha davvero colpito quando Zaia ha spiegato che il federalismo demaniale ci consente di avere le Dolomiti. Guardate, vi assicuro, io cammino in zona dolomitica da tanti anni, quasi 50, e ho fatto rifugi, vette, ferrate, continuo, mai accorto che fossero dello Stato, giuro. Adesso so che sono della Regione Veneto, sai che soddisfazione, siamo al ridicolo, questo è il punto. Abbiamo bisogno di una svolta veramente molto forte, abbiamo bisogno di chi governa questo Paese. Si dice, e concludo su questo, che il governo è forte perché l'opposizione non riesce a fornire una proposta credibile. Probabile che ci sia qualcosa di vero che ricorda la nostra storia passata, una difficoltà, però diciamoci, se il governo è così debole siamo in grado di costruire l'alternativa e questa è la sfida, costruiamo l'alternativa, mandiamoli a casa.